PEGI 18 Lynch? Kane! Benvenuto a Shanghai! Un fottuto volo infinito, eh? Bello vederti! Quanto tempo! Come va? Devo solo fare una cosa. Devo parlare con un tizio qui. Sarà una cosa veloce. Eh? È uno che ha parlato troppo. Giù quell'arma! Hai sentito? Figlio di puttana! Brady! Ma che cazzo combini? Forza, Kane! Di qua! Ma che cazzo è successo? Benvenuto a Shanghai! ... ... ... ... Grazie a tutti.